Vittoria è già pronta per Halloween, d'altronde è una tradizione dei genitori di festeggiarlo in grande stile. Come ogni anno ho progettato e disegnato il costume di Halloween per i miei figli. Il leone voleva vestirsi da cactus e andrà a scuola vestito da cactus. Vittoria, Gremlins, preparatevi a volare nell'iperuraneo. Arriva amore, dimmi amore. Guarda Leo, lancino, guarda la vita. E' rinta. Eh sì, lo so. Vittoria è sempre bella e sempre simpatica, anche in questa occasione quando gli cade il guantino. Bella Vittoria.